Ti entro nella pelle, è quasi l'alba ed è Mickey che vi dà il buongiorno dal microfono di Radio Morte. Giardino, arredamento per esterni, ombrelloni, sdraio, panchina, pendolatore e molto di più. Stupido! Il sindacato spara 8 scioperi. Sperando che succeda un 48. Ancora sto sindacato, ma quando è che sciopa anche Elo? Figurate! Che scioppa tutti, basta che non tocca a noi altri, eh? E il sud è tutto quanto magna magna. Il sud, bestie, mica uomini, ci vorrebbe come che si chiama? Successione, mi pare. Secessione. Secessione, forse sì, mi pare secessione, una cosa così. Secessione. Ma... Boh, quella là, che scioppa anche loro. TV spettacoli. Pagine, pagine, roba da scarto, cosa vuoi che mi importi? Mi buttano opera contemporanea. L'opera poi non si capisce, nostia, e per di più contemporanea. Lettere, libri e concerti.
Ma dov'è che l'ha messa? Dov'è? La spalla, bastardi. Ma dove che l'ha messo si bastardi caroni che ve vegnan canchero pagine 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 chiesa errata corrige da critica di pagina politica di fabbrica satira eccola qua eccola qua eccola qua visto cerca cerca sempre che se trova aspetta aspetta che leggo con attenzione sta buono guarda qua piano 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 calma titoli azionari bot obbligazioni ETF CCP tesori buono c'è dalla spread scende scende sì più 2.5 vediamo sì. Calma più 0.2% sì, sì. Più 4% anche oggi è crescita come sempre del resto bravo me complimento come stesso medesimo oh fortuna non passa alcuno altrimenti mi me dà per matto ma io sono anni che parlo solo sì parlo solo soprattutto quando che mi sale così il percento parlo solo che dico la moglie se sempre drio a spendere quello che mi guadagno i figli sono i figli cosa vuoi che sappia loro del percento gli amici il signor ne scansa per l'amor della madonna non resto che mi sto giornale e il percento e la panchina perché dico non sarà mica del comune sta panchina no oh, non sta a gridare che ti dà per matto, zitto, dicevo, non sarà mica del comune sta panchina, no, perché lui l'ha messa, ma mi l'ho pagata, sì, perché dico, chi è che paga più tasse in sto paese? Mi? E allora, con quali soldi l'ha messa su il comune sta panchina? Con i miei, allora vedi, neanche a dirlo, sta panchina è mia. Mia, mia, mia. Altro che barbone a dormire, che barbone, tento, che mi te sconquasso se te trovo un'altra volta, tento. La panchina è il mio guadagno, quello meno sudato di lavoro per trovarmi dove sono io. La panchina io la posseggo, ho investito di denari anni e anni per poterla possedere io. Molto i tassi, e tre stipendi, 4, 5 e 8, 6. Cresci, cresci, mia barrichetta, di la mattina per due. È finito di pagare, si comincia a guadagnare. Me la sono costata, io la panchina, la spina, ho pagato per poterla possedere. Ho provato a darle un bacio, non potendo farmi amare, l'ho pretesa con la forza. Mi ci seguo ogni mattina, la panchina è mia, è mia. La panchina è mia, dicevo, non resto che mi... La panchina è il percento, è sto giornale che dico serve soltanto per il percento, per il resto roba immonda che non mi importa niente, che può anche morire. Guarda, guarda, caretta del mare, stracarega di stracomunitari, se sfranga sui scogli. Stracarega di stracomunitari, se sfranga sui scogli. Via, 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 scancella via tutta sta roba che dico, se sei così bestia da montare su ste carrette, te lo meriti se sciopano. Lascia che sciopa tutti, con chi parli, da solo, da per me, sta zitto. Oh, dicevo, quando che si andava via noi altri, si andava via sicuri, sì, se viaggiava sicuri. Noi altri. Dico noi altri per intendere diversi da voi altri. Voi altri. Oh. Dico, noi altri si andava via tutti dritti ordinati per fila. Prima la visita, visita medica. Che c'era una visita medica, bon, dicevo, noi altri si andava via tutti ordinati per fila. Poi l'altra visita. Visita medica.
erano due le visite, mi pare. Boh, noi altri? Una al paese, una in città. Ma era una in paese, un'altra in città. Comunque, dicevo, noi altri, quando che si andava via con sto treno meraviglioso, che non se l'ha mai visto, un treno tutto così di ferro e vapore, quanti posti che si passavano. Oh, prima Milano, visita medica. Un'altra visita. Boia, che dico, dovevi essere sano e robusto costituito, che sai che penso? Mi me la son guadagnata sta panchina, sì, sano e robusto dovevi essere. Per ogni minatore italiano, 200 kg di carbone, al giorno, al giorno. Aveva fatto proprio contratto, scritto l'Italia col Belgio, madonna, se me ricordo. 200 kg di carbone al giorno, al giorno. Boh, dicevo, quando che se partivano gli altri si andava tutti dritti come fusi in sti posti meravigliosi. 50.000 uomini sana, robusta, visita medica, timbro. Poi da Milano, Bruxelles, passato il confine, che c'era ste montagne meravigliose, scortati dai belgi, tre giorni, tre notti, serrati. Che quando che se passavano gli altri, tutti che ne salutava, soliti soltanto ricordi quel freddo, che c'era anche la neve, c'era, i bambini faceva a palle con la neve, portati agli alloggi ricordi, gli alloggi ricordi, e a prezzo moderato. Così c'era scritto sul contratto, proprio alloggi dignitosi e a prezzo moderato. Dignitosi e prezzo moderato. Ricordi. Ricordi. E invece campo di concentramento era. La guerra era appena finita, fuori i prigionieri russi, dentro noi altri minatori italiani. Ricordi. No, no, porca boia, no, no, mi non ricordo niente, so solo che sta panchina è mia. Le azioni salgono, i figli crescono, i nipoti anche, cosa vuoi che sappia mi del passato? 5 anni, baracche, 5 anni. Notte la neve, di giorno miniera. C'era queste baracche della miniera che era un freddo. Notte la neve, di giorno miniera. Non si era mai vista la miniera noi altri, di mai. Giorno miniera, di giorno miniera. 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 Bella miniera. Di giorno e di sera. Miniera. La miniera. Miniera. E miniera. Lo stomaco in gola! Ferma! Cento metri! Va piano!
te prego, va piano, va piano. Va pian per Dio che corre il cor dentro la gola, aspetta. 300 metri. Dio, mia mamma protegge che mi non reggo, eh. 500. 500. 600. 700. Aspetta, aspetta. Tutto, tutto. Me ricordo, tutto me ricordo. Lo stazio di partita, la terra, ricordo, e dalla casa, e Marietta, ricordo, che doveva sposarsi. Il vomito, ricordo, su sta carretta, a catapulta nella terra. Ferma, te prego, che manca l'aria, ferma. 1000 metri, aspetta, aspetta i compagni, ricordo. Alle visite mediche tutti ignudi come lombrichi, ispezione epidermica, ispezione dentale, radiografie, ispezione anal, tutti ammassati siamo, tutti ammassati dentro al treno, dentro a st'ascensor, come le bestie. Tutti ammassati, tutti che si guarda intorno, che dentro sto budello non si vede niente, non si vede. Sto budello non si vede niente. 1100, nessuno ne l'aveva detto, noi altri 1100 metri, nessuno, neanche aspettare giorni e giorni nei sotterranei della stazione di Milano ci avevano detto che il treno Minador parte una volta alla settimana, ti sei lì dentro che speti per giorni e notti come i topi dentro al sotterraneo, aspetta, dico, aspetta, che tutto mi ricordo, che intanto dentro a sta ascensore, più che se va forte, più che se grida qualcuno dei compagni intorno a me, grida più forte che me, le bestemmie mi ricordo. Le bestemmie dentro sto ascensore, le bestemmie in tutte le lingue, ricordo. Aspetta! Le bestemmie, mi ricordo. Ricoverte dal rumore d'inferno, d'esta discesa, che siamo di tutte le razze qui dentro, e qui del sud Italia, poi i toscani, poi i nord i lombardi, i furlani, i veneti, ma la paura sia tutta la stessa, eh! È tutta la stessa! Ma ti dico, ma se matti a mandarne qui sotto, aspetta! Don Claudio, dovevi avvisarmi quando che portasti notizia. Dicevi, dicevi che andavamo a trovare l'America, dicevi. Andavamo a trovare l'America. Carezzavi le mamme piangenti. E intanto spingevi noi altri sul treno, ricordi, Don Claudio, ricordi? Dicevi che se tornava trio, ricchi dei gran signori, dicevi. Ma Cristo, Don Claudio, da sto inferno dimenticato da Dio, Don Claudio, non si torna. No, che non si torna. Da questo schifo, no, che non si torna. Aspetta! Il caposquadra, ricordi? Galerie principale, galerie secondaire. Non dava respiro, ricordi? Vento charbon. Parlava francese, ricordi? Mi non capisco niente, mi. Vento charbon, come la lena di carbone. Oh, e con un piano immenso.
su. Tra due strati di roccia, ricordo. Ti credi, scavi, e puntelli. Scavi e puntelli. Vedere niente che buio, sentire solo martelli, polvere in bocca e negli occhi. Qual è la parte più larga del corpo? Mi non so niente, vi prego. La testa è la parte più larga del corpo. Qual è la vena più bassa che c'è? Questo è troppo. Cosa ho fatto de Malbicos? Due metri. La testa. Un metro. La testa. Mezzo. La testa. La testa 22. Sfiora il naso. Respira, respira. Non guardare alto verso la roccia, tieni gli occhi al carbone e lavora. Il naso mi sfiora. Respira, respira. Tieni gli occhi al carbone, lavora. Se guardi la roccia, si blocca il respiro. Non devi pensare. Non devi pensare. Non devi pensare. Non devi pensare alla roccia, ricorda. Dimentica tutto e lavora. Ti prego, lavora. Il naso mi sfiora. Il naso mi sfiora. Lavora. Ricorda, più scavi, più prendi denari. Per questo ti trovi nel buco d'inferno che ingoia. Ricordo, più scavo, più prendo denari. Per questo mi trovo nel buco d'inferno che ingoia. Che strazia. Per questo, per soldi, per fame, mi trovo sepolto nel buio. Il naso mi sfiora, sepolto nel buio. Più scavo, più prendo denari. Si entra al mattino nel buco. Nel buco d'inferno. Si esce alla sera. Dal buco d'inferno mangiati. Mangiati. Sepolti, mangiati, schiacciati, sepolti. La roccia alle spalle che ingoia. Buia, che strazia. La polvere in bocca nel buio. Per questo dimentica tutto, per soldi, mi trovo all'inferno. Cazzo voglia. Dammi un martello e mi fago vedermi come che scavo. È tutto assurdo, tutto impossibile. Mi serve un pensiero, un aggancio per andare, per scavare ancora. Mi fago vedermi, mi basta il pensiero, a casa mi scasso tutto, scasso. Mi serve lo sguardo che ho perso di madre, di padre e fratelli per andare, per scavare ancora. Mamma, diglielo al papà che torno pieno di soldi. Nelle linee dei campi lasciati le devo pensare vicine. Non sto sottoterra. Sul fiume, accanto agli amici, mi vedo.
Saluta tutti, mamma, saluti gli amici per prima che presto torno, presto. Più scavo, più il sole riluce, più soldi guadagno, più il sole dipinge sul mare una donna che porta una donna nel grembo. Marietta, aspetta che arriva Cristo, serve lasciarla lontano, sospesa nel buio che ingoia per andare, per scavare ancora. Beh, se sei bella, Marietta. La mano le sfiora, se scavo, se sforzo il martello, le braccia, la bacia, le labbra sfiora. Racconta, gli amici, raccontami, vedessi, dimmi qualcosa di te, di te, una parola di te, abbraccio sofferenza qui sotto, basta. Marietta, mi voglio venire fuori, che non vale la pena, Marietta. Magari piende soldi, ritorno, ma con la morte addosso, te prego, Marietta. Mi lascio tutto e scappo da sto schifo, te prego. Che qui sotto è uno schifo, Marietta. È uno schifo che devi scegliere la mattina se entrare de pancia o de schiena, perché non sai dove girarti. Poi tutto il giorno così a lavorare, Marietta. Noi altri se entra de schiena, perché mi vergogno quasi a dirtelo, Marietta, perché così riesci almeno a cagare. Però poi tocca girarti dentro la tua merda tutto il giorno. Marietta, perdonami se te dico così, perdona, ma questa è la vita qui sotto, questa, Marietta. Che poi va anche bene se riesci ad uscire, Marietta, perché la vedi la sabbia che cola, Marietta, la vedi? È segno che arriva. La frana arriva, Marietta, te non puoi farci niente, che sono centinaia di metri lì sotto prima che esci a una galleria, Marietta. Allora te stai fermo. Stai fermo, te tacchi a un puntello che almeno Elo Cristo, magari almeno Elo resiste, regge, te fa la bola d'aria, Marietta. La vedi la sabbia che cola, Marietta, la vedi? Che magari la roccia regge, ma la sabbia te seppellisce lo stesso, Marietta. Allora te stai fermo sperando che smette. Ma stavolta non smette, Marietta, che sento che arriva, senti come un botto lontano che arriva, sento che muoio, me par, Marietta, che arriva, sento che arriva Cristo!
respiro. Guardala. Cosa? La roccia. Per forza. La senti? La vedo. Respira. La roccia. La terra. Respira. Non senti? Sì, mi pare un canto il respiro. È un canto d'amore. Per chi? È innamorata. La terra. La terra. Di chi? Di te. Sì. Sì. Anch'io. Anch'io di notte la sogno, a volte. Di giorno la sfiori col corpo. E di notte la sogno. Succede, succede. Succede a tutti quelli come te. Che scendono in profondo tra le gambe. Segreto si insinuano, un corpo a corpo quotidiano, pelle nuda. Bagnata di sudore, mi scivolate addosso senza sosta. E mi lasciate vuota e senza forze la sera. E mi innamoro. Guardate addosso i segni. Sono i tagli, lo so. Di chi? Della terra. Ti entra nella pelle. Fosse carbone sotto pelle, invece è il bacio della terra. Ti entro nella ti pelle, entro nella pelle, ed è un abbraccio, ti do un abbraccio, un bacio, un marchio a sempre, corri, svanisci. Anch'io la bacio delle volte. Io e te da soli. Io e te da soli. Nel mentre che scavo la bacio. Non andrò più via. Non andrò più via. Non andrò più via. Non andrò più. Basta, basta ricordi, basta, vi prego, basta! Schiavo, schiavo sono stato, schiavo. Schiavo, che mi ricordo tutto, ricordo. Ma ora basta, Cristo. Ora basta. Che mi ricordo tutto. Come le bestie,
ci hanno trattati delle bestie. Ma ora basta. Basta che torna fuori anche il sole. Ma qualcuno la deve pagare per tutto questo. Qualcuno la deve pagare. Qualcuno la deve, con chi parli, da solo, da per me. E allora sbassa sta voce che se te sente, te in galera. Ma qualcuno la deve pagare per questo. Ma forte! Tento, Neger, che mi te sbatto fuori, a calci nelle balle te sbatto. Tento, Neger, attento. Che io non so niente, so solo che sta panchina è mia. Le azioni salgono, i figli crescono, nipoti anche, cosa vuoi che sappia mi del passato? Schiavo, sono stato schiavo. Che dicevo, salito il percento, mi son contento. Cosa vuoi che porti mi de tutti gli altri? Che sto panca loro, che se resto solo, meglio. Che nessuno viene a imbrattar sta panchina, bianco o negro che sia. Dimenticare, qualcuno la deve pagare. La deve pagare, che poi dico, uno compra un intero giornale par niente, che dico, sbattimi una paginetta con il percento, uno scarabocchio con lo spread che sale che per scende, dico, per il resto mi sono contento. Lascia fare. Dimenticare, poi notizie le stesse di sempre, che ne so, dico, uno che muore ammassato. Son ricco schiavo, dico, ciappa tutti i stracomunitari e sbattili in galera, vedrai che non che sarà più ammassamenti. In galera, sta zitto, non gridar, con chi parli, da per me, da solo parlo. Sta zitto allora, sta zitto. Tutto blu de carbon, dice, il bacio della terra, m'ha detto. Boh, poi altre notizie, qualcuno che in tasca masete, eccolo qua. In galera, quelli sempre stati, sempre saranno, cosa vuoi che mi importi mi de una masetta di più, una de meno, zitto, zitto. Un bacio che non si toglie dall'anima. Ancora la sera, la notte, la sogno ancora. Boh, poi due culi e due tette sempre belli da vedere, ma sempre quelli sono robaccia, non mi importa niente, mi deportati come gli schiavi. Dimenticare, numeri soltanto quelli che mi importami, aggiungere, dividere, forti, rialzi, venerdì neri, solamente numeri quelli che mi interessa, mio, un giornale tutto dei numeri, oh, te lo immagini ti, un giornale tutto dei numeri, che so, i titoli, fatti solo coi numeri, utili per 28 milioni, ecco così, utili per 28 milioni. Che suona anche bene, senti, senti, un altro titolo, dividendo de 7 milioni, questo mi piace, eh? Dividendo de 7 milioni. Eh sì, un giornale tutto così, tutto bello, pieno di numeri, che dove... Che guardi solamente numeri, che so io, 8 aziende su 10 crescono de fatturato. 8 su 10 è bello. Un altro titolo, con chi parli? Da solo, da per me. Allora sta zitto, sta buon zitto. Un'azienda su 5 fallisce. Ecco, che so, una su 5. Una su 5. Una su 5 mi piace. Poi 46% de spread, 70 de PIL. Titoli e numeri soltanto. Numeri, mi piace, mi solo i numeri, se capisce tutto, che dico, oh, te dimmi una cosa a me, quante tasse pago mi in sto paese? Dimmi il numero, 100, 200, 300, un numero, dimmi, 400, 500, e allora? Di chi è sta panchina? La panchina è mia. La panchina è mia. Vedi? Con i numeri si capisce tutto. So quanto pago, so che pretendo. So quanto pago, so che pretendo. E ti nega l'attento, che sta panchina è mia. Attento, nega. Numeri. Tento. Numeri. Numeri. Tento. Tento. Ti dammi numeri e mi son contento. Tento.
Attento, Neger. Numeri. Tento. Tento. Numeri. Tento. Tento. Cretino. Pagina 1. Pagina 2. 4, 5. Pagina 6. Pagina 7. 8, 9, 10. Poi salta alla pagina 20. 21, 22, 23, 24. 25. 26. 27. E via fino a 30. Cretino sei, veramente. Tutti i giorni butta via quasi tutto il suo giornale per tenere conservare numeri soltanto. E io mi leggo il tuo giornale, gratis. E poi non sono tanto brava di leggere italiano. Un giorno che non lascia più giornale vuol dire che è morto. Uomo muore ammazzato. Ogni giorno uomo muore ammazzato. Io non gli ho fatto niente, ma lui tutte le mattine mi cascia via, come se la panchina è sua. Tangente, tutta Italia in tasca a tangente. Io ci dormo la notte, 6 ore, anche 7. Tu massimo ci stai seduto, che so, 3 ore. Allora cosa vuoi? La panchina è mia. Di notte, almeno. Di notte. La panchina è mia. E tu? È inutile che spii dietro la finestra. Ti ho vista? Hai bisogno della panchina? Allora scendi. Ma se non hai bisogno, io ci dormo. Che cosa? Non faccio rumore, non sporco, mi poggio soltanto.
soltanto. Va, dormi anche tu, va, che domani lavori. Tu almeno lavori. Domani. Va, dormi, che ti prometto. Se trovo lavoro tu non mi vedi più qui a me, non mi vedi se trovo. Tu almeno lavori. Domani. Oh, se non trovo però torno, Non pensare sei te, non pensare. Sempre spiare. Sempre che cosa? Non faccio rumore. Non sporco. Sempre. Sempre. Tu mi hai chiamata e io sono venuta. Tu. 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 Tu sì, mi hai chiamata e io sono venuta. E adesso con calma, se trovo lavoro lascio la panchina, se non trovo la panchina è mia. Di notte almeno, di notte la panchina è mia. Uomo muore ammazzato, assessore in tasca tangente, sempre notizie, sempre le stesse, sempre le stesse, carretta del mare, carretta del mare, carica di extracomunitari, sì, extracomunitari, sì. Sì, in frange. Su, frange, su, scogli. In frange sui scogli, in frange. Che cos'è in frange? In frange come rompere. In frange si distrugge. Tu, cos'è in frange? Come rompere. Distruggere si infrange. Vedi che non sono brava di leggere. Perché tu scrivi in Francia? Tanto te butti via sta pagina, non ti interessa. E allora scrivi bene, io capisco. In Francia, carretta del mare carica di extracomunitari si infrange sui scogli. Non so se voglio capirlo, perché forse in Francia vuol dire bene, forse vuol dire male. Basta, ho capito. Anche se tu scrivi in Francia per non farmi capire, io ho capito. Bastano tre parole per capire. Mare, extracomunitari, scogli. Non serve altro. Mare. Mare. Di sabbia. Questo era il mare. Ricordo che il vento spazzava la sabbia, copriva la luna, la sabbia spazzata dal vento. Lontani sulle onde sparivano gli uomini.
tre fratelli e mio padre apparivano tra le dune. E racconti, sempre racconti la sera. Quello era il mare che portava notizie, il deserto. Qualcuno una sera parlò di partire, ricordo. Qualcuno una sera parlò di partire. Un fratello, forse. Di andare oltremare sul mare di acqua d'ancora. O mio padre, non so, non ricordo. Qualcuno qualcosa chiamava di là dopo il mare lontano. Il vento l'aveva portata la voce. La luna scomparve. Mia madre tremò. Chi l'aveva mai visto il mare di acqua? Non la terra lontana, non la distanza le fece paura, ma il mare di acqua. Come si fa? Come si fa a immaginare un deserto di acqua? Troppo grande da pensare. Non c'è da pensare partire. Qualcuno qualcosa richiama. Italia fu il nome fra tanti, la terra del loro. Italia! Chi la disse quella parola? A tutti si accesero gli occhi. Dov'è Italia? Chiedeva mia madre. Dove? Ma gli altri, i fratelli, mio padre, anche io, già vedevamo un paese tutto pieno di questi frutti magnifici di mille e una notte. I pomi di oro, che basta raccoglierne uno e sei ricco. Poi torni, capito mamma? Sei ricco, poi torni. Anch'io partì, io e mio fratello. Tu mi hai chiamata e io sono venuta. Da dove? Sud, Marocco. Perché? Il mare. Perché? Tu sai perché. Il mare. Passaporto. Così grande. Passaporto. Ce l'ho. È incredibile. Il mare. Visto. Ce l'ho. Chi pensava fosse così grande il mare? Dove? Italia. Di là dal mare. Sola. Mio fratello. Sola. Mio fratello è morto nel deserto, come altri. Il mare. Come altri morti nel deserto per il mare. Soldi. Pochi. Soldi. Servono a pagare il mare. Il mare. Soldi! Va bene, non gridare. Qualcosa ce l'ho. Quanto mi basta prendere il mare.
sei bella. Tutto per prendere il mare. Sei bella. Solo per prendere il mare. Non guardo te mentre ti affogni addosso, guardo il mare. Ho visto cose più gravi di te. Mio fratello ho visto piangere prima di lasciarsi andare. Ho superato la sete, il deserto. Ora non guardo te. Tu puoi smaniare, spingere, assediare le gambe, ma con gli occhi io guardo il mare. Sbrigati, ti prego, io devo prendere il mare. Ora! Sempre serrate, io a quelle dell'altro, per paura di cadere in acqua nel sonno. Ogni tanto cambio, uno va al centro e l'altro viene sul bordo. Allora puoi riposare, ma io ho sbagliato, non sapevo se stavo al centro o sul bordo. So che dovevo dormire e ho dormito. Solo se non lo conosci puoi sfidare il mare. Il deserto non è niente, maledetto mare. Di questo delirio non pensi più, ti muovi quando ti devi muovere e basta. Ero sul bordo, un'onda mi hanno detto, e quello che temevo più di tutto è accaduto, è stato un attimo. Nuotare non fa niente, è bello qui sotto, guarda com'è profondo, però si vede tutto, tutto pulito. Guarda pesci, tutti poggiati sul fondo, pesci fermi. Vedi quante storie ti raccontano? Io sapevo che nuotavano pesci e invece no, tutti sul fondo. Suoni, senti, altra bugia lì sulla terraferma. Muto come pesce, si dice. Pesci, oh pesci, mi sentite? Sentono, quanti siete qui? Mille. Duemila. Siete amici? E prima? Prima ognuno veniva dal suo paese. Ognuno dal suo. Tu da dove vieni? Marocco. Anch'io pesce, anch'io vengo da Marocco. Bello pesce di Marocco. E tu? C'è mare a Timbuktu.
Vedi, altra bugia. C'è mare a Timbuktu. Ehi, pesci, perché state fermi sul fondo? Aspettiamo. Che cosa? Vi tirano fuori dall'acqua, morite. Dove stai andando? In Italia, ho detto, se vi tirano fuori dall'acqua, morite. Italia. Ritorno, mi fermo e racconto. Però se vi tirano fuori dall'acqua, morite. Lo so, anch'io vado per i pomi. Oh, pesci, se ne prendo uno sono ricca. Ritorno, ve lo porto. Oh, ma solo vedere. E quanto tempo è che siete qui? Anni che aspetto. 3 giorni, soltanto 3 giorni. Se aspetti. Adesso devo andare, non posso, non posso proprio aspettare, non posso. Aspetta. C'è Italia che aspetta. Un minuto soltanto. Sul fondo ti adagio. Non posso, non posso, pesci, davvero. Fu una mano, non so, forse due, per i capelli mi riportarono sulla carretta, mi tennero stretta, bagnata, come ero senza parole per la paura, e con un volo di giorni e giorni dove niente era più come prima, le mani mi alzarono ancora più in alto, mi ripoggiarono a terra, sfinita. Tu mi hai chiamata e io sono venuta. Io ho caldo, amico, e nessuno ti ascolta. Io ho freddo, amico, e nessuno ti ascolta. Io ho diritto, amico, zitta. Tu non hai diritto a niente qui dentro. Ci siamo. Benvenuta in Italia. Benvenuta. Ho imparato subito una parola. Extracomunitari. Nessuno l'ha detto a noi cosa eravamo prima di partire. Extracomunitari. Nessuno l'ha detto perché quando parti tu non sei extracomunitario. Tu diventi quando metti piede in Italia. Uno non nasce in Marocco con la scritta extracomunitario sulla fronte, no. Deve attraversare il mare per diventare extracomunitario. E perdere tutto. Nome, cognome, età, paese di dove sei nato, tutto. Solo extracomunitario. Cosa vuole dire questa parola? L'ho imparato subito. Questa parola vuole dire che non sei italiano. No. Questa parola vuole dire anche l'isola nell'isola, lì giù a Lampedusa, le reti che separano italiani e noi, tutti insieme, Marocco, Algeria, Tunisia, Senegal, Camerun, l'Africa intera, tutti insieme. Eh sì, questa parola vuole dire Africa, vuole dire nero,
anche se non sei proprio nero, non proprio come me. Tu mi vedi nero? No, però lo stesso vuole dire nero. Questa parola vuole dire anche... Ah sì, clandestino. Che quando tu scappi dalle reti e ti nascondi in una nave per lasciare l'isola, tu diventi clandestino. Clandestino. Ma clandestino cosa? Tu mi hai chiamata e io sono venuta. Non è vero? Ah? Non è vero? Mi hai chiamata. Allora perché non ci vai tu a raccogliere i frutti magnifici di mille e una notte? Aspetta, questa parola vuole dire anche... Ah sì, vuole dire invisibile. Che finalmente è arrivata in Italia. Invisibile. Così devi essere. Invisibile. Ti confondi tra gli altri extracomunitari. Ti nascondi la notte. Mangi se mangi. E provi a dire l'unica parola che sai in italiano dopo extracomunitari. Pomodori. I frutti di mille e una notte. Questa parola pomodori vuole dire... giorni di cammino, ma non su strada, no, altrimenti tu sei fottuto. Le campagne, le spiagge e le campagne, ancora seguendo la linea del mare. E cartelli, Calabria, Basilicata, Puglia, e mai che trovi scritto Italia. Ma dov'è questa Italia? Comincia a pensare che Italia non esiste. E ne incontri di extracomunitari nel viaggio. Tutti si va con quell'unico pensiero in testa, pomodori. I frutti di mille e una notte. E finalmente ci arrivi. Ed è lì che capisci che cosa vuole dire questa parola, extracomunitari. Vuole dire che ti hanno fottuto davvero. Chissà chi l'ha messa in giro la voce. Chi l'ha mandata al di là dal mare a coprire il deserto. Ma qui, i frutti magnifici di mille e una notte, che basta che ne prendi uno e sei ricco, non ce ne sono. Sono tomates rossi come il Marocco, non d'oro. Ecco cosa vuole dire extracomunitari. Essere fottuti perché non sai una parola d'italiano e perché hai bisogno di credere che c'è una terra dove ci sono frutti magnifici di mille e una notte, che basta che ne prendi uno e sei ricco. Comunque, tu mi hai chiamata, io sono venuta e sono restata. Te l'ho detto. Lo ricordi il mare? Poi extracomunitari. Isola. Invisibile. Muoviti. Nero. Fratelli. Saborda. Muoviti. Non si può neanche cantare quella parola, tanto che è brutta. Sarebbe meglio non dire, perché è brutta. Ora manca scogli, ricordi. Extracomunitari, scogli. Scogli la fine di ogni storia, gli scogli. Tu non li aspetti. Non li vedi che nero sul nero della di notte. Senti soltanto rompere il viaggio. Senti soltanto rompere il viaggio. E lì finisce la storia. Se tocca gli scogli. Ma se ti salvi, se esci dall'acqua, credi di aver finito. Ma ancora. Ancora gli scogli. Se esci dall'acqua, sei extracomunitario. E allora ti aspettano sempre. Gli scogli. Anche a terra. Gli scogli ci sono. Gli scogli. Tu mi hai chiamata. E sono venuta. Qui, in questo nord di un'Italia che non c'è. Tu me
lavora per me e mi hai mostrato la fabbrica. E anche per me va bene, anche per me, che ho avuto il permesso. Tu me l'hai chiesto. Non più clandestina, permesso di soggiorno. Tu mi sei scoglio. Un anno e non servivo più. Ogni storia finisce. Se tocca gli scogli. E mi hai buttata indietro. Nel mare clandestino. Ecco, di nuovo nel mare. Allora tu! Tu! Bella, ero bella, eh? Ti ho chiesto, che faccio? Che faccio? Amami. Ama, mi hai detto. Ti ho amato. Un mese. Due mesi. Eri bella. Tre mesi. E il lavoro che avevi promesso. E il permesso. Tu me l'hai detto, il lavoro, il permesso. Ti ho amato lo stesso. Va bene, ho detto, va bene, mi tieni in casa con te. Va bene lo stesso. Mi hai voluta e sono rimasta. Poi solo sesso. Non più amore. È lavoro. È permesso. Va bene lo stesso. Ma tu mi sei scoglio. Un anno e non servivo più. Ogni storia. Non sapevo che fare la notte. Girare. Girare. E di giorno cercare. Mangiare. Qualcosa da fare. E ancora la notte. Dove andare? Poi tu! Tu! Ti ho visto guardare. Da quella finestra a spiare. Ma io non ho da nascondere. Io solo passavo. Caso, e tu lì a spiare. Tu me l'hai chiesto. Sì. Tu l'hai voluto. Sì, continuando a spiare. E allora sono restata su questa panchina. Di notte. Almeno di notte. E di giorno cercare. Cavoli! Per poi ritornare di notte. Su questa panchina. Cosa di mio, almeno questo. Tu mi hai chiamata e io sono venuta. Ma tu mi sei scoglio. Tu mi sei scoglio. E sempre a guardare mi metti fastidio. Non riesco a dormire. No! Questa non finisce. Magari mi spezzo sopra gli scogli, ma non finisce. Anche tu, tu, tu vieni a cacciarmi la mattina. Se puoi, ma ricordati, ricorda bene, di notte la panchina è mia. Che lasci, pulisco. Mi hai cercata. Per fare pulizia mi hai voluta. Tu lasci il giornale, io leggo. Leggo gli scarti. Carretta del mare si infrange. Ho capito. Tre parole bastano, tre. Mare, extracomunitari, scogli. E tu cosa guardi? Non posso stare qui? E allora? Tu fai i fatti tuoi. Io leggo, poi butto. Se la mattina trovi pulito mi devi dire grazie. Invece guarda, stai tranquillo, che se trovo lavoro tu non mi vedi più a me. Ma se non trovo, resto. Tu mi hai voluta e io sono restata.
fonica, video, luci.